5, 4, 3, 2, 1, andiamo al palo, spiora sinistra e destra, e ritarda Albiri, destra 2 su Ponte, ritardala, destra 6, apri vai, 80, e sinistra 6, tieni, sinistra 6, tieni, 50 sinistri, in, sinistra 4, buona, 50, destra 2, sale, 2, sale, in, sinistra 3, apri, sinistra 3, apri, 80, e a rosso, destra 2, 2, 100 sinistri, 100 sinistri, e allo specchio, sinistra 6, 200, e al cartello, al cartello, sinistra 6, subito, occhio chicane, destra per sinistra, subito chicane destra per sinistra, bravo, 300, bravo, andiamo al cartello, accenno sinistro, 150, e attenzione chicane destra, chicane destra, bravo, via via, 800, ai pilastrini, occhio chicane destra, chicane destra, chicane destra, 100, al bianco sinistra 6, in, destra 6, e occhio al rallentamento destra, rallentamento destra, destro, destra 4, in, sinistra 4, su pavè, 40, e al cartello, sinistra 2, 2, in, sinistra 4, apri, stretto 50, destra 3, apri, in, destra 2, chiude, 2, chiude, e sfiora sinistra e pela destra, in, scollina sinistra 3, e 100, e al garage, sinistra 6, 50, e al cartello, destra 2, brutta, 2, brutta, 100, bravo, allo specchio, sinistra 3, tieni, 50, 3, tieni, 50, e sfiora sinistra, 50, tornante destra, tornante destra, bravo, pulito così, 100 sinistri, qua occhio alla penna, al muro, spela sinistra, per destra 5, occhio, 100, e alla casa in versione sinistra, brutta, stai, stai basso, no, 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 tranquillo, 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 150, 150, sinistra 6, lunga tieni, stai tranquillo, lunga tieni, 200, al dosso 60, al dosso 60, destra 4, 40, destra 4, 40, e destra 3, chiude pela, in sfila, sinistra 6, chi sfiora destra, 50, attenzione, scicando destra, 50, alle piante, sinistra 2, per subito, tornante destra, merda, tornante destra, merda, destra 6, vai, 40, destra 6, 80, tornante sinistro, destra 3, lunga fino al ponte, è lunga fino al ponte, e 50 drift in sinistra 4, apre 100, 4, apre 100, boom.